ciao la piazza si chiama piazza san carlo san carlo in torino interino in torino bene ciao buongiorno questa piazza qui la piazza erva era la prima piazza illuminata in torino bene ciao stiamo in mercato carne formaggio pasta torci dolci pane il pane tutti buongiorno un barca caffè and anything you want to drink ciao un macchiato molto buono molto buono molto buono ecco il duomo di torino di torino buono buono buona sera buono ma palma palma non mettere con le braccia buono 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 Colores, right? Colores. Más importante in Italia. Azuri. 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 Rosso. Si. Verde. Si. Blue. Blue. Nero. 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 E le scarpe. Le scarpe. Scarpe marrone. Si. Bianco. Si. Tutti post. Tutti post. Tutti post. Buonasera. Tre casi. Bene, eh? Eh? Tre casi. Rossa. Aranjata. Arancia. Dialo. Bene? Ciao. Il verbo cacciare. Io caccio, tu cacci, egli caccia. Noi cacciamo, voi cacciate, essi... Noi caccio. Noi caccio. Noi caccio. Noi caccio. Ma adesso, non cambia il fumo al verbo. Perfetto. Noi caccio. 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 Grazie.